Ciao, semplicemente ciao. Inizia così una famosa canzone dei Modà. Con un saluto, la cosa più naturale del mondo. E con ciao ciao bambina Modugno saluta per sempre l'amore della sua vita. Ma che cosa significa veramente ciao? E com'è nata questa parola? Ciao, sono Fabio, benvenuti sul mio canale L'amore per le parole. Diciamo ciao 100 volte al giorno. Un saluto amichevole, confidenziale. Forse la parola italiana più conosciuta e apprezzata al mondo. La si usa di continuo, quando ci si incontra, quando ci si congeda. Ma è sempre stato così? Il ciao di un tempo aveva lo stesso significato di oggi? Da chi abbiamo ereditato questa parola? E perché ci scambiamo un ciao agitando la mano o stringendocela forte? Scopriamolo insieme. Ciao deriva da un antico saluto veneziano, sciavo o schiao, due forme sincopate della parola schiavo. Nella città dei Dogi, quindi, sciavo significa ritenetemi vostro schiavo, il servo vostro. Il saluto esprime ossequio, rispetto, non c'è traccia di familiarità o intimità, solo deferenza e sottomissione. Sicuramente anche convenienza. Con sciavo ci si mette a disposizione come un servo, come uno schiavo. Lo attestano anche le commedie di Goldoni, in cui si trova spesso l'espressione. Ma la parola veneziana attinge a piene mani dalla lingua latina tarda. Sclavus, schiavo, è una variante della parola slavus, che vuol dire slavo. Nel passato, infatti, molte delle persone ridotte in schiavitù erano proprio di provenienza slava. Da sciavo a sciao e quindi a ciao, il passo è breve. A partire dal 400, l'uso di salutare qualcuno dichiarandosi suo schiavo si diffonde anche al di fuori di Venezia. Pensate alla parola friulana mandi, che sta per comandi. Nonostante ciò, a partire dall'800, ciavo prima e poi ciao si affermano come saluto informale, entrando a pieno titolo nella lingua italiana nel corso del Novecento. E gli italiani all'estero fanno sì che il saluto venga adottato anche in tante altre lingue. Se quello che sto dicendo non ti ha annoiato troppo, valuta l'opportunità di iscriverti al canale. Parleremo di tante altre parole interessanti e sarebbe un vero peccato perdersele. Allora dai, lascia un commento qui sotto e attiva la campanella delle notifiche per restare sempre aggiornato. Ma perché per dire ciao agitiamo la mano o la apriamo e chiudiamo ripetutamente? Beh, si tratta di gesti che apprendiamo da bambini. Un'imitazione in risposta all'invito a fare ciao, a salutare con la manina. Un gioco che in seguito acquista significato sociale. Il bimbo associa il ciao al momento in cui qualcuno arriva o si allontana. La stretta di mano, invece, risale agli egizi. È un segno di accordo. E in epoca medievale è un gesto che si scambiano i cavalieri. Porgono la mano destra, quella con cui usano la spada. Vogliono far capire di essere disarmati, di non avere cattive intenzioni. Impossibile colpire con la sinistra. Mentre allora oggi ci salutiamo con affetto, ripensiamo per un attimo all'antico significato della parola ciao, che lungi dalla familiarità odierna ci ricorda un tempo in cui gli schiavi si prostravano con ossequio e i cavalieri si toccavano la destra per sventare l'insidia nascosta di un pugnale affilato.